Il disegno. Ci sono molte teorie che sostengono la teoria del disegno a scuola, ma oggi parlerò esclusivamente di teorie che Gianfranco Staccioli, scrittore e pedagogo italiano, ha creato. I materiali hanno una qualità grafica. Gianfranco Staccioli dirà che il disegno che ha senso per il bambino è quello che rende possibile la struttura del pensiero. Perché quando il bambino disegna ha già dentro la memoria un'immagine che può essere rappresentata dal disegno. I disegni dei bambini sono sorprendenti, non solo per le soluzioni originali poco ortodosse che molti riescono a trovare, ma soprattutto perché mostrano sia cose visibili che cose che non si vedono. E noi, abituati a rappresentazioni fatte di oggetti, di persone, di animali, di piante, non possiamo sempre capire. Noi stessi abbiamo difficoltà a rappresentare i pensieri. Come sono fatti i pensieri? Ogni tipo di pensiero può diventare una rappresentazione grafica. Una rappresentazione non ancora codificata culturalmente e che per questo ci sembra incomprensibile o divergente, che si mette in difficoltà. I pensieri possono essere rappresentati perché esistono nella mente. I pensieri sono anche immagini mentali che possono tradursi in segni. E tutti i bambini pensano, anche i più piccoli. Tutti i bambini pensano, ma non tutti sono disposti a comunicare i loro pensieri attraverso il disegno o con altri mezzi. Sono spesso nella posizione di dover modellare le loro immagini secondo modelli riconosciuti come estetici dagli adulti. A casa e a scuola ricevono correzioni o suggerimenti per imparare come si rappresenta una certa cosa. Accompagnare i bambini a rappresentare i loro pensieri richiede un intervento didattico mirato e preciso che pensi nel contesto dell'organizzazione degli spazi e del tempo, dell'atmosfera della classe, l'ascolto competente di adulti, sinceramente interessati alle infinite elaborazioni che i bambini fanno, cose del mondo esterno ed interno. Accogliere da adulti messaggi invisibili che attraversano le immagini richiede un approccio delicato, aperto al possibile e all'incerto, un modo per avvicinarsi all'immagine che va oltre i percorsi di lettura più comuni a cui siamo abituati. Per Staccioli ci sono 4 teorie dello sviluppo del disegno infantile: teoria della fase, teoria psicologica, teoria artistica e teoria procedurale. La teoria delle fasi riguarda i primi tratti dei bambini e la loro evoluzione. Nella sua ipotesi, le varie fasi continuano a passare dal segno casuale, chiamato scarabocchio, ai segni intenzionali, alla conquista della figura umana, alla capacità di produrre immagini realistiche. L'ipotesi si basa anche su competenze progressivamente più mature e sull'evoluzione dei processi cognitivi. La teoria psicologica parla della complessità dell'essere umano. Il disegno può anche essere visto come un modo di interpretare le emozioni. Dal 1940 il disegno è studiato come un prezioso documento per capire i processi emotivi. Sulla scia di questa ipotesi sono nati testi che hanno avuto grande uso in situazioni terapeutiche, ma anche a scuola. Il limite di questo tipo di approccio è banalizzare le complessità dell'anima umana e semplificare i messaggi. Prima delle immagini dei bambini abbiamo bisogno di cautela, disponibilità all'ascolto e di una presenza adulta che non giudichi né interpreti.
Le teorie artistiche riconoscono nella procedura dei bambini molte somiglianze con il lavoro degli artisti. Si parte dall'idea che entrambi sono guidati da esigenze estetiche universali. A volte indagavano impulsi estetici presenti nei bambini, stili pittorici, preferenze sulla bellezza di un disegno o di una pittura. Egidi Del Dichi parla dell'impulso psicomotorio del bambino che disegna linee come il corpo e la punta della matita. Non è certo difficile accostarsi alle prime tracce dei bambini con quelle di alcuni artisti, come Joan Miró, Marc Chagall, Lucio Fontana e Paul Klee. I bambini non sono artisti, ma continuano come artisti quando cercano di spiegare il mondo dall'interno del mondo. I bambini sono protagonisti attivi di una ricerca rappresentativa simile alle teorie degli artisti. Le teorie procedurali sono dirette all'elaborazione del disegno e alla costruzione dell'informazione grafica, a come i bambini risolvono i problemi che devono affrontare nella traduzione in modo statico e fisso. Il disegno è considerato un'attività produttiva di oggetti rappresentati e quindi i problemi che sono coinvolti nel disegno, le varie soluzioni di segni, i colori che vengono utilizzati per mostrare lo stesso problema, le fasi del disegno. In altre parole, il disegno è visto come un compromesso tra ciò che il bambino vuole rappresentare e le limitazioni presenti in una rappresentazione grafica bidimensionale. Quindi non ci sono errori di disegno, perché chi disegna può voler omettere, cambiare, trasformare oggetti e situazioni rappresentate. Il disegno è uno dei linguaggi all'interno della grafica, dei segni prodotti in diversi tipi di materiali. La grafica può essere fatta con ogni tipo di materiale che lascia segni, tracce, gesti, viene visualizzata in linee, in vari tipi di materiali. Il disegno dei bambini è concepito nella scuola dell'infanzia come una piattaforma democratica che rivela il pensiero dei bambini e ha un'importante differenza di pensiero liberatore. Il disegno non è cartesiano, ci sono studiosi che organizzano le fasi del disegno di tutto il mondo, tuttavia questi riferimenti dialogano con la prospettiva del disegno di Reggio, che è più legata a rendere visibile il pensiero. Non c'è ricerca di disegno realistico, ma piuttosto la rappresentazione dell'immaginario e un'interpretazione individuale. Questi disegni, per esempio, sono da un mio nuovo progetto a scuola che collega il linguaggio della danza, i movimenti, con quello del disegno, disegnando i movimenti. Qual è la connessione tra i segni grafici e il corpo? Come possiamo mettere in relazione questi due linguaggi? Quali strategie usano i bambini nella scuola dell'infanzia per dialogare con questi due linguaggi? All'interno del contenuto del disegno possiamo citare anche Bruno Munari, che studia le prospettive dei disegni per bambini, che aiuta a capire il disegno come un linguaggio che precede la scrittura e che dovrebbe essere presente quotidianamente nelle proposte coi bambini, come attività superiore dell'intelletto, che aiuta il bambino a passare tra i pensieri
il pensiero che non c'è giusto e sbagliato da rappresentare. Non possiamo smettere di parlare dei materiali. Quando parliamo di grafici e segni grafici, dobbiamo parlare della grammatica del disegno, che ha la linea, la forma, il colore, la prospettiva e tutti i contenuti della linea. La penna nera porta il contenuto della linea, l'attenzione è sul pensiero e la linea e questa è una scelta dell'insegnante. Una proposta di disegno astratti, inizialmente usiamo la penna nera, quindi può essere colorato con tinta o con ogni cosa che l'insegnante preferisce. I materiali sono collettivi, dobbiamo istruirli a prenderci cura dei materiali. Pensiamo alla scala di colore nero, la scala di grigio. Le linee possono essere spesse, sottili, chiare, scure, creare tavolezza di luce e buio. La grafite HB è duro e con poco pigmento. Usiamo nelle scuole dell'infanzia il 6B, 8B, che sono grafiti più morbidi, che producono marche più forti con più colore. C'è la grammatica della grafite, c'è la barra di carboncino, c'è il carboncino vegetale anche. È necessario capire i materiali da proporre e scegliere per i bambini secondo i loro obiettivi pedagogici. L'oggetto fumé è un oggetto che aiuta a sfumare, ombreggiare i disegni, creare sfumature, ma possiamo usare anche il dito. Le penne hanno punte di diversi tipi, sottili, spesse, morbide, smussate, dure, chiare e scure. Noi usiamo la penna punta porosa molto perché supporta l'investimento motore e ha una linea continua. Ci sono momenti che possiamo unire i colori delle penne. Le penne permanenti, graffia, trasparenza e plastica, come l'acetato. La penna posca graffia il vetro o qualsiasi oggetto e assomiglia a un pennello, è molto forte e pigmentato. Dialoga con il bambino al momento che il bambino non ha tanta forza nelle mani. Carta di alta grammatura A4 e A3, crafty, cartone, carta ondulata, carta Paraná, carta rugosa e altri tipi. Il tipo di carta ha a che fare con la proposta e la esplorazione. La qualità è fondamentale in questo momento. La carta con alta grammatura è più porosa e ci sono pesi diversi. C'è il bianco e la crema. I gesti sono mescolati, la materia a volte è molto attraente. Lei vuole vedere a volte la penna stessa lavoro. Il materiale aguzza il bambino a lasciare i segni. I supporti possono essere il corpo, la parete, il tavolo. Usiamo la matita colorata ad acquarello perché è più morbida e permette di creare texture su carta. Con l'acqua trasforma in una tinta. La matita bianca si usa nella carta nera, lavorando in prospettiva opposta, bianco e nero in bianco. Molti insegnanti usano pastello di cera, ma è difficile e non produce molte texture. Ci sono gesso, pastello secco e gesso pastello oleoso.
Il gesso oleoso è un gesso morbido e produce una consistenza. Il gesso pastello secco produce un altro tipo di texture. L'estetica dell'organizzazione dei materiali è molto importante. La seduzione estetica è presente nel modo in cui organizziamo i materiali. I toni della pelle di cera di gesso è importante per capire quali sono i diversi colori della pelle, rompendo con l'idea che sia già un solo colore della pelle. Alcuni contratti più larghi, altri più sottili. Le poche penne che graffiamo ogni superficie. Offriamo la penna colorata per i bambini, a seconda della proposta che viene fatta, ma non necessariamente dobbiamo offrire tutti i colori in tutte le proposte. È possibile creare disegni con corde, con lane, con fili, ci sono linee infinite, tubi, linee di tessuto, con il corpo. Importante ampliare il nostro repertorio. I contesti di osservazione con il disegno che creiamo da 2 anni è molto importante per alimentare questo linguaggio quotidianamente. Per lasciare strati negli occhi con strati in costruzioni. Con elementi naturali, per esempio, il bambino può toccare, per esempio, il fiore, utilizzare gli occhiali di ingrandimento, vedere più correttamente. La lente di ingrandimento è un oggetto che seduce molto i bambini. E spesso giocano con la lente di ingrandimento prima, fino a che non raggiunge la sua funzione. Il disegno non è che lei disegna il fiore esattamente com'è, ma che osserva e accetta ciò che è possibile, che interpreta e che può nel tempo scegliere la parte del fiore che vuole interpretare. Cerchiamo sempre più di essere in grado di aiutare i bambini a rappresentare il loro invisibile, rispettando e esercitando ogni giorno il linguaggio del disegno.